Disegnare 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 Microfono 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 Su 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 Ordinare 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 Terra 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 Speranza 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 Limite Orologio Sambuco Navicella spaziale Navicella spaziale Navicella spaziale Disegnare Disegnare Microfono Microfono Su Su Ordinare Ordinare Terra Terra Speranza Speranza Limite Limite Orologio Orologio Sambuco Sambuco Navicella spaziale Navicella spaziale Impedire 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 Cellula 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 Racconto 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 Vita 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 Pasto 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 Abuso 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 Caratteristica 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 Seppellire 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 Pericolo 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 Ruvido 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 Impedire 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 Cellula Cellula Racconto Divorlo Racconti Vita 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 Pasto pasto abuso abuso caratteristica caratteristica seppellire seppellire pericolo pericolo ruvido ruvido e e e e divertente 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 rispondere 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 villaggio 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 Curioso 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 Palloncino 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 Importa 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 Veramente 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 Oncia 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 Confuso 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 E E Divertente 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 Rispondere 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 Villaggio Villaggio Curioso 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 Palloncino Palloncino Importa Importa Veramente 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 Oncia Oncia Confuso Confuso Rotazione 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 Colpa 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 Unire Colpa Colpa Onire Smeraldo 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 Attraente Lamentarsi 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 Marito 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 Sopra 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 Sangue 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 Rotazione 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 Colpa Colpa Paco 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 Unire Unire Smeraldo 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 Attraente Attraente Lamentarsi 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 Smeraldo Marito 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 Sopra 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 Sangue Sangue Paracadute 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 Tabacco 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 Verso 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 Crescita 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 Domare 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 Capo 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 Ragazzo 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 Volere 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 Difficiltà Difficoltà Difficoltà Regola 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 Paracadute Paracadute Tabacco Verso Crescita Domare Domare Capo Capo Ragazzo Ragazzo Volere Volere Difficoltà Difficoltà Regola Regola Soffrire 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 Ossigeno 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 passante fallimento fallimento interrompere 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 vigilia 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 condizione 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 ferire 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 ossigeno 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 passante passante ferire ferire fallimento ferire fallimento fallimento interrompere interrompere ferire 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 nè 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 pastore pastore formica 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 fabbricante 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 Maschera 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 Pubblico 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 Improfondità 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 Salato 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 Ape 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 Inquinare Inquinare Compagno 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 Formica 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 Fabbricante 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 Maschera Maschera Misericordale Pubblico Intimi Labart In profondità Salato Salato Ape Ape Cartello Cartello Inquinare Inquinare Compagno Compagno Metropolitana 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 Alba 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 Noi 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 Alba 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 Bicchiere Bicchiere Unico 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 Galleggiante Galleggiante Scientifico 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 Globale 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 Bistecca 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 Metropolitana Metropolitana Alba Alba Noi Noi Piede Piede Bicchiere Bicchiere Unico Unico Galleggiante Galleggiante Scientifico Scientifico Globale Globale Bistecca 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 Diplomato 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 Corretta Corretta Eroi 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 Trigione Trigione Dedicare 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 Nube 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 Nessuna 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 Qualunque cosa. Vicino. Diplomato. Corretta. Corretta. Eroe. Trigione. Dedicare. Nube. Nessuna. Nessuna. Principale. Principale. Qualunque cosa. Qualunque cosa. Vicino. Vicino. Giro. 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 Di. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Animale. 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 Campione. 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 Passenza. Ascolta. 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 Ingegneria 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 Superiore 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 Diapositiva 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 Giro Giro Di Di Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Animale Animale Campione Campione Ascolta Ascolta Sperimentare Sperimentare Ingegneria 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 Superiore Superiore Diapositiva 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 Energia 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 Cinghia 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 toro fraintendere parte inferiore parte inferiore nascita nascita grattacielo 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 elicottero tu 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 primestre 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 energia energia cinghia cinghia toro toro fraintendere fraintendere parte inferiore parte inferiore parte inferiore nascita nascita grattacielo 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 il negro grattacielo tu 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 Trimestre Trimestre A A A A Libra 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 Tavola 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Poesia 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 ricevuta ricevuta turista pollice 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 a a libra tavola tavola essere d'accordo poesia poesia ricevuta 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 turista turista pollice pollice preparativi preparativi futuro futuro foglia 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 grave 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 principessa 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 Immaginazione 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 Abbaiare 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 Spaventare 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 Riserva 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 Soffio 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 Lavoro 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 Regalo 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 Foglia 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 Grave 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 Principessa Principessa Immaginazione Immaginazione Abbaiare Abbaiare Spaventare Spaventare Riserva Riserva Soffio Soffio Lavoro Lavoro Regalo Regalo Comporre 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 Nominare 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 Disaccordo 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 Braccio Braccio Qualità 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 Popolazione Sciacquare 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 Marmellata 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 Favore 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 Manccia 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 Comporre Comporre Nominare Nominare Disaccordo Disaccordo Braccio Braccio Qualità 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 Popolazione Popolazione Sciacquare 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 Marmellata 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 Favore Favore Manccia Manccia Risposta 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 Popolare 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 Splendere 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 Avventura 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 Salvo che? Salvo che? Salvo che? Salvo che? Serratura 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 Rapido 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 Vedere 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 Scuotere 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 Trascurare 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 Risposta Risposta Popolare Popolare Splendere Splendere Avventura Avventura Salvo che Salvo che Serratura Serratura Rapido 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 Vedere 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 Scuotere Scuotere Trascurare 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 superuomo membro membro silenzioso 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 odore odore parlamento frequenza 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 arvolgere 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 leone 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 torta progetto progetto superuomo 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 membro membro silenzioso silenzioso odore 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 parlamento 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 frequenza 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 avvolgere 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 leone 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 torta torta sensibile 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 bollettino rimanere consapevole sembrare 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 onestà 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 sospiro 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 grotta grotta impasto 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 sensibile sensibile bollettino bollettino rimanere consapevole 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 sembrare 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 onestà onestà sospiro Sospiro Grotta Grotta Piccione Piccione Impasto Impasto Singolo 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 Stato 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 Ingegnere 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 Favola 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 Modello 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 Ecco. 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 Scopo. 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 Conchiglia. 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 Cliente. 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 Meravigliarsi. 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 Singolo. Singolo. Stato. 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 Favola. Favola. Modello. Modello. Ecco. Ecco. Scopo. Scopo. Conchiglia. Conchiglia. Cliente. cliente cliente meravigliarsi meravigliarsi argomento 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 geneticamente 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 separato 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 successo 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 selvaggio salvaggio selvaggio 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 Riscrivere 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 Esplosione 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 Pensare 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 Familiare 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 Più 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 Genaticamente Genaticamente Separato Separato Successo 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 Selvaggio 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 Pensare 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 Gentile Gentile Invitare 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 necesitimes Attrezzatura mee Attrezzatura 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 Abilità Rotolo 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 Riso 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 So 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 Folla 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 Prezioso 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 Lupo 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 Gentile Gentile Invitare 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 Attrezzatura Attrezzatura Abilità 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 So, folla, folla, prezioso, prezioso, lupo, lupo. Intonazione, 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 intonazione. Connessione, connessione. Connessione, connessione. Doccia, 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 doccia. Incinta. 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 Organo. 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 Tratto. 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 Incontro. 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 Telecamera. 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 Sottobicchiere. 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 Condividere. Condividere. Condividere Intonazione Connessione Doccia Incinta Organo Tratto Tratto Incontro Incontro Telecamera Telecamera Sottobicchiere Sottobicchiere Condividere Condividere Vela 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 Concentrarsi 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 Ferita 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 Romanzo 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 Buio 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 Palazzo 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 Insieme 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 Difettoso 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 Sottomarino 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 Cittadino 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 vela vela concentrarsi ferita ferita romanzo romanzo buio buio palazzo palazzo insieme insieme difettoso difettoso sottomarino sottomarino cittadino attenzione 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 morto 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 modificare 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 guida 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 Laccio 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 Veloce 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 Informatica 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 Trasmissione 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 Pillola. Superfice. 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 Attenzione. Attenzione. Morto. Morto. Modificare. Modificare. Guida. Guida. Laccio. Laccio. Veloce. Veloce. Informatica. Informatica. Trasmissione. Trasmissione. Pillola. Pillola. Superfice. Superfice. Inquinnamento. Jo. Inquinamento. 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 Lavello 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 Distruggere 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 Scena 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 Asta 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 Delicatamente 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 Tutti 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 Isola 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 Arretrato Pipistrello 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 Inquinamento Lavello Lavello Distruggere Distruggere Scena Scena Asta Delicatamente Tutti Isola Arretrato Arretrato Pipistrello Pipistrello Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Campagna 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 Schema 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 Mettere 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 Supporto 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 Vaso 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 Ambiente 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 Sviluppo Gioielli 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 Che cosa? Che cosa? Campagna Campagna Schema Schema Mettere Mettere Supporto Supporto Vaso Vaso Ambiente Ambiente Dolore Dolore Sviluppo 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 Gioielli Gioielli Schiudere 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 Cenno Riempimento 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 Religiosità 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 Architetto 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Diverso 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 Esplorare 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 RASCHIARE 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 CENNO 하CHIARE при stai è ciocco RASCHIARE EMESAU RASCHIARE religiosità architetto architetto condanna, frase condanna, frase diverso diverso esplorare esplorare raschiare raschiare salto salto dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede appendice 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 espedizione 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 Spedizione Genetico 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 Vigore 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 Progredire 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 Accettare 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 Malattia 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 Urgente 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 Pure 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 Dito del piede Dito del piede Appendice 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 Espedizione Espedizione Genetico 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 Accettare. Malattia. Malattia. Urgente. Urgente. Pure. Pure. Università. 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 Ricordare. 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 Caldo. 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 Matrimonio. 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 Acuto. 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 Marinaio. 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 Ospite. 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 Corsa. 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 Accanto. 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 Bozza. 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 Caldo Matrimonio Matrimonio Acuto Acuto Marinaio Marinaio Ospite Ospite Corsa Corsa Accanto Accanto Bozza Bozza Ruota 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 Credibile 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 Casco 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 Prestazione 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 Sesso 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 Conseguenze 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 Ruolo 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 Circa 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 Permettere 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 Pellacanestro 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 Ruota Ruota Credibile Credibile Casco Casco Prestazione Prestazione Sesso Sesso Conseguenze Conseguenze Ruolo Ruolo Circa Circa Permettere Permettere Pellacanestro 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 Medico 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 Posizione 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 Scimmia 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 Indicare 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 Relazione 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 Separazione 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 Laboratorio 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 Stretto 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 Cerchio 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 Fascino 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 Medico Medico Posizione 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 Scimmia Scimmia Indicare Indicare Relazione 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 Separazione Separazione Laboratorio Laboratorio Stretto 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 Cerchio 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 Fascino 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 Bagnato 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 Passatempo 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 Stabilire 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 Ora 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 Umore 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 Noce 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 Avere Intenzione Avere Intenzione Avere Intenzione Soddisfare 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 Opinione Granchio Granchio Bagnato Passatempo Stabilire Stabilire Ora Ora Umore Umore Noce Noce Avere intenzione Avere intenzione Soddisfare Soddisfare Opinione Opinione Granchio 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 Hanno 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 Penne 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 Sfare Sfare Riferimento Sfare Riferimento Sfare Riferimento Ferro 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 Desiderio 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 O O O O O O Con Lezioni Collezione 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 Debole Debole. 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 Hanno. Hanno. Schermo. Schermo. Pelle. Pelle. Poco. Poco. Sfare riferimento. Sfare riferimento. Ferro. Ferro. Desiderio. Desiderio. O. O. Collezione. Collezione. Debole. Debole. Scortese. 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 Idioma. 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 Può. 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 CENCIOSO DECISAMENTE DECISAMENTE RESPIRARE MARINO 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 RICICLARE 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 ASSISTENZA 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 SCORTESE SCORTESE IDIOMA IDIOMA ASSISTENZA OPPER ASSISTENZA ASSISTENZA Decisamente Respirare Marino Riciclare Riciclare Assistenza Assistenza Capelli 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 Miserabile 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 Droga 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 Mondo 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 Bisogno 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 Libro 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 Orgoglio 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 esattamente abbastanza capelli miserabile droga mondo mondo bisogno libro libro orgoglio orgoglio così così esattamente esattamente abbastanza abbastanza elezione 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 calma calma tradizionale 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 completare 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 interruttore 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 sociale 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 sedersi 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 ragno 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 preferito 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 adesso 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 elezione elezione calma calma tradizionale tradizionale completare interruttore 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 sociale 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 sedersi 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 ragno ragno preferito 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 adesso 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 spavento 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 stupire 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 Arrendere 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 PAURUSO ESCLAMAZIONE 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 SALVARE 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 SPEZZATURA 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 ATTIVITÀ COMMERCIATE ATTIVITÀ COMMERCIATE ATTIVITÀ COMMERCIATE Attività commerciale Riga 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 Volare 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 Spavento Spavento Stupire Stupire Arrendere Arrendere Pauruso Pauruso Esclamazione Esclamazione Salvare Salvare Spezzatura Spezzatura Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Riga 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 Volare Volare Sine Continente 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 Ristorante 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 guanto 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 aumentare necessario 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 incassato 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 se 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 naturale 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 riuscito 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 ravanello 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 continente ristorante ristorante guanto guanto aumentare aumentare necessario necessario incassato incassato se se naturale naturale riuscito riuscito ravanello ravanello rappresentare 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 cucciolo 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 brocca brocca stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi rana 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 Clima Erba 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 Capitolo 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 Agenzia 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 Gara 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 Rappresentare Rappresentare Cucciolo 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 Brocca Brocca Stare in piedi Stare in piedi Rana Rana Clima Clima Erba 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 Capitolo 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 Agenzia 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 Gara Gara cando Gara Pekora Pecora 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 Prova Prova Infilare Infilare Urlo Copione Copione Pistola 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 Relitto Relitto Metà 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 Ultrasuono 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 Pecora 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 Urlo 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 Copione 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 Pistola Pistola Rol Relitta Metà Metà. Ultrasuono. Ultrasuono. Recitare. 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 Orientale. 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 Copia. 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 Fino. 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 Visita. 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 prezzo arma arma poeta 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 pazzo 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 recitare recitare orientale orientale copia copia poeta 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 pazzo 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 dispositivo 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 negativo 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 amicizia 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 bip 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 messaggio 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 tempesta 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 l'opera cantare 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 avvisare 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 brillante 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 ruotare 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 dispositivo dispositivo negativo negativo amicizia amicizia bip bip messaggio messaggio tempesta tempesta cantare cantare avvisare avvisare brillante brillante ruotare ruotare tentativo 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 grano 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 Scuola materna Scuola materna Scuola materna Scuola materna Raccogliere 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 Mostro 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 Metallo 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 Francobollo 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 Zallo A partire dal Cooperazione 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 Tentativo Tentativo Grano Grano Scuola materna Scuola materna Raccogliere Raccogliere Mostro Mostro Metallo Metallo Francobollo Francobollo Fallo Zallo A partire dal A partire dal Cooperazione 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 Raccogliere Raccogliere Grazie a tutti